Prendere nota, ma è fidarsi di Peppa. Un attimo, cosa cazzo era quella roba fuori dalla finestra? Ma allora non sono io che mi trovo, c'è veramente qualcosa. George, svegliati, ho sentito un rumore molto forte provenire dal tetto. Oh cazzo, un ladro vestito da babbo natale. Porca puttana, è pure ubriaco. Gua, aiuta questi primoni, ma cazzo un po' di roba buona da mangiare. Oh Sanjena, aiuta il tuo ciruzzo caro. Godo, ciruzzo Christmas edition ha perso la lista. Ancia alla b****, porco di quel grandissimo. Gua, quanta roba buona, ora ma cazzo tutto. Gua, grazie Sanjena. George, hai visto? È arrivato Babbo Natale. Ora, no, già già arrivati senza pensieri. Presto, i piedi dormiglioni. Oggi è giorno di Natale. Grazie. Grazie.